Dal 5 al 7 marzo la città di Fermo accoglie come da tradizione la tre giorni dedicata al gusto in tutte le sue declinazioni. Tipicità 2016 è pronta a stupire ancora foodies, wine lovers e slow trotters ed amanti del turismo esperienziale, con un menù che promette tante occasioni da vivere intensamente. Tipicità, nell'anno del dopo Expo, propone un programma di oltre 80 eventi che esplora in modo nuovo cibo, territorio e saper fare. Anche Alan de Friedman, insieme a Giochino Bonsignore e a Patrizio Roversi, tra i personaggi attesi per questa edizione. Al centro della scena un incredibile paniere di prelibatezze enogastronomiche dalle marche e dal mondo. Infatti ci sarà la Federazione Russa, ma anche il Parco del Cilento ed il circuito delle piccole Italie. Nell'area Food & Wine cibo e vino da assaggiare, in un vero e proprio spettacolo del gusto, con show cooking degli chef di Eurotox e del Summit Mondiale della Cucina Italiana di Dubai. Le degustazioni guidate, il mercatino delle specialità rare e l'opportunità di gustare piatti ricchi di biodiversità. In primo piano il verdicchio e le altre denominazioni del vitigno Marche, ad accompagnare ciauscolo, oliva alla scolana, tartufo e formaggio di fossa, cereali e legumi bio, maccheroncini di campo filone e mille altre delicatezze autoctone. Da non perdere poi l'incontro con altre tradizioni gastronomiche, con stuzzicanti focus dedicati a stocca fisso, birra di marca e cioccolato di alta gamma. Lo spazio Art & Genius propone un percorso attraverso le prestigiose griffe e le icone più rappresentative della creatività marchigiana. L'area Experience presenta invece una rassegna di mete di viaggio tra le piccole Italie, al di fuori dei grandi circuiti ma capaci di coniugare prelibatezze enogastronomiche accanto ad attrattive naturalistiche, paesaggistiche e storico-artistico-culturali. Il viaggio continua poi con tipicità in The City, palincesto di eventi serali ambientati tra gli eleganti palazzi del centro storico di Fermo, con proposte speciali per l'intero weekend. A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto!